Odio questa città. Mi fa sentire completamente meglio. Io non voglio essere un uomo. Voglio andare in su, schierare il cielo con la vita, e metterla in culo a tutti i momenti che dicevano che non ce la prendiamo. Non mi fare un uomo più dei miei sogni, guardare mia madre in verità negli occhi, e tirare il letto che ce l'ho fatto, perché sono arrivato in un anno di cinque anni. Farà sicuramente i nostri nomi. Non è così stronzo. Noi lo siamo stati con lui. C'ho 20 grammi nelle tasche, sarebbe stata la fine! Che marca, è pieno di roba! Ma te ovviamente non te ne frega mai un cazzo! No! Non me ne frega un cazzo di nessuno! Solo della mia musica! È da tre anni che lavoro a questo cazzo di disco! Ma va Franculo, te è il tuo cazzo di disco di merda, hai capito o no? L'abbiamo abbandonato! Ce ne siamo andati! Non ho mai voluto tradire il mio fratello, ma il gelo del vento ha colpito nel segno. Insegnatemi a volare, a sognare, sopra sti palazzi, tra gli astri e gli incastri e libertà graffiati. Le anime condannate ad ergastoli infernali. Fra le pare mi scontro con mio padre, intanto inseguo il sogno nel sogno. Con la musica dell'anima un giorno, prendermi tutto e con le nuvole farci il mio soggiorno. Non credere agli astri migliori degli altri. Ho fatto tanti sbagli qua, tante stronzate quanto me! C'erano gli spirri! Che cazzo mi tocco? C'erano gli spirri! Hanno preso marcha e noi ce ne siamo andati via come dei codati! Mi sta sul cazzo! Le due sono solo scuse! Da vigliacco, pagliaccio, quale sei? Hai parlato sempre di Giulia! Sto con Giulia, quella cazzo di Giulia! Ma ti vuoi svegliare? Chi è Giulia? Giulia è la mia fidanzata. Ci siamo conosciuti quattro anni fa. Siamo bene insieme, siamo felici. Ora mi sento più uomo. O perlomeno so dove devo andare. So che cosa devo inseguire. O perlomeno so! O perlomeno so! O perlomeno so! Non so che cosa devem seguire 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 Non so che cosa devem seguire